Le forze coalizzate del male hanno impedito lo svolgimento della critica al massimo, ma io me la faccio lo stesso, da solo, ma mi faccio la mia critica al massimo. Le forze coalizzate del male hanno impedito lo svolgimento della critica. Le forze coalizzate del male hanno impedito lo svolgimento della critica. Non vorrei sembrare blasfema, ma tutto ciò è accaduto sotto la protezione dell'Altissimo e di Walt Disney.